La gente ha dimenticato cosa sia il rispetto, ma non qui. Per strada non puoi nasconderti dietro al fischietto dell'arbitro. E i tuoi piedi devono parlare per te. Ah, bello! Qui i fantasisti sono i re. I simulatori vengono messi al bando. Toccate per calcio. Willi sono i re. Ma bene. Grazie a tutti.